lo zodi 105 presenta le cazzoni del cuore le cazzoni del cuore capolavori senza tempo sciancati e deturpati da un piccolo errore di trascrizione le cazzoni del cuore su bello zio Gino Paoli il cieco in una stanza se non sei qui con me questa stanza non ha più pareti ma spigoli no certe capocciate se non sei qui vicino a me dannato cane guida no non ce la faccio più non trovo manco il cesso Liga Bue urlando contro il ciclo no per cinque giorni al mese meno meno Giorgia strano il mio festino strano il mio festino vanno tutti via nemmeno due frustate due stronze ammalettate ricordo il bunga bunga di qualche anno fa con le gnocche con i nani da te e lo slobos la barba la barba e quando si incazzano che sia maiale o missile e insultano l'altissimo associano animali a tutto il cristianesimo e lo fanno molto spesso a voce alta cominciano dal porco e poi ci aggiungono nell'altro niente fronzoli o concetti troppo simili sono abili a creare accostamenti sempre nuovi imprevedibili sono tanti se la prendono col clero e con tutti i suoi adepti sono praticanti proprio come i vescovi e i parraci parlano di nazareth ma in toni differenti e come possono smadonnano e se poi perdono il filo ricominciano dicono al signore una parola con la M urlano gridano e ce l'hanno con Betlemme sono intorno a me bellissima ma ce l'hanno con Yahweh sono come me ma bestemmiano sempre bravo riprovevole su bello zio di 105